ovvio che il nostro consiglio è, prima riesci a iniziare ad investire, meglio è magari facendo un pack. Il pack cos'è? Molto banalmente, ogni mese andare a mettere qualcosa da parte e investirla. È quello che vorrei fare. Quello si può fare, ma senza avere però un orizzonte temporale ben definito Ha poco senso. ha poco senso, perché è difficile scegliere gli strumenti. È come capire dire, quando voglio la fare mettere. una ricetta, ho fame, voglio mangiare qualcosa, però non so se voglio la carne, non so se voglio il pesce, non so se voglio un primo, non so se voglio un secondo. Quindi tu puoi anche iniziare a metterti a cucinare qualcosa, ma se poi Al non sai- 99% fa un po' strocchio Esatto. e poi magari Se- mangiabile.